Ciao a tutti, ecco, ci troviamo nel proprio deposito dei prodotti di cooperative che appartengono al circuito di turismo responsabile, ma anche della rete mediterranea per lo sviluppo e l'economia sociale, fondata grazie alla resistenza delle donne qui in Marocco e anche al sostegno forte della diaspora sopra i ponti. Ecco, ci troviamo in questo deposito. Uno si chiede: ma perché il deposito, a chi serve? La domanda e la risposta è che questi prodotti sono qua a disposizione. Quando arrivano questi ordini da parte di piccoli gas che abbiamo costruito per strada facendo insieme tramite turismo responsabile, frutto di questo turismo responsabile e sostenibile, avviene insomma questa realtà di consumo critico e di sostegno a queste piccole cooperative, a questo saper fare delle donne, delle mani d'oro, della sovranità alimentare qui in Marocco. All'interno del progetto OIM siamo con l'azione di consumatori. Italia è rappresentata da una giovane ragazza di una rete delle gas marchigiani che ora sono partiti insomma, no, a conoscere, a contattare, a fare l'impatto diretto insomma, no, con queste cooperative insieme ad altre realtà di vetrine che abbiamo realizzato a Marzouga nel Sahara, a Brashwa vicino a Rabat, a Osud, dove ci sono questi spazi dell'economia solidale, e che noi vorremmo che queste boutique, queste vetrine dell'economia solidale diventassero anche un sostegno anche per le nostre donne che appartengono a questa rete mediterranea per lo sviluppo e l'economia sociale, dove proprio la diaspora gioca un ruolo molto importante a sostegno di questa resistenza delle piccole cooperative femminili rurali in Marocco. Vi invitiamo di seguirci. Questa tappa non è l'ultima, ma un inizio, una tappa di sforzi, di lavoro che è stato dietro, di squadra, che viene insomma sostenuto con altre azioni più importanti, che sono quelle di allargare la catena del consumo critico, del consumo di prodotti di sovranità marocchina. Alla prossima! السلام عليكم. سميتي زايد
وجعة من مرزوقة قصر الخميلية. Salut Mustafa du réseau et Asliqa Bila Houdoud. Je traduis un peu ce que Zaid dit. C'est notre frère Zaid de Merzouga, de la région de Khamlia. كنشكروا بزاف بعدا هاد الجمعية ديال الأصدقاء بلا حدود اللي حطوا لينا الفرصة هادي باش ندخلوا في هاد التعاونيات. D'abord, il remercie la coopérative Asliqa Bila Houdoud qui a donné l'occasion pour rentrer et connaître ce réseau de coopératives et associations qui travaillent ensemble. شكرا بزاف اللي عرضوا علينا باش نمشيو في هاد الفواياج هذا ديال كونسي مكتوب. Et aussi on le remercie sur l'invitation pour participer à ce voyage de Somaktor. شكرا بزاف حيت بزاف الناس غادي يستافدوا من هاد الجمعيات هادو ماشي غير في هاد المناطق حيت حتى الخميلية غادي يستافدوا منها السكان ديالها بزاف. On remercie aussi parce que dans ces coopératives et associations qu'on va visiter, on va bénéficier beaucoup d'échanges et connaître leurs produits de terroir. Et aussi notre village Khamlia va bénéficier aussi. شكرا بزاف. Merci beaucoup. Ciao a tutti, io mi chiamo Elea e sono una ragazza mezza italiana, mezza francese. Mi trovo qui in Marocco, a Casablanca, è il primo giorno, grazie alla cooperativa Amici Senza Frontiere. Sono qui per iniziare questo itinerario che hanno organizzato più che altro e si chiama Consumatori Attori. Quindi siamo qui per andare a conoscere le donne che lavorano in giro per le cooperative del Marocco e per consigliargli come comportarsi, come fare, come packaging, comunque in generale come praticare questo commercio Marocco-Italia. E faccio parte dell'associazione Dogas, la mia famiglia più che altro. E niente, quindi sono qui, non vedo l'ora di conoscere tantissime persone, posti e sono super curiosa, è la prima volta che vengo in Marocco. Quindi niente, un bacione a tutti e ci vediamo i prossimi giorni. Je m'appelle Hicham Ouadir, je viens du Cascade du Sud de la province d'Arzilal. Je suis le président d'une coopérative qui s'appelle Coopérative Héritage Ouzoud Agricole. En fait, c'est une coopérative qui gère un espace d'économie sociale et solidaire sur Ouzoud. Il s'agit d'un espace qui joue un rôle très important parce qu'il a regroupé un ensemble de coopératives. Dans l'ensemble, pour l'instant, c'est 80 coopératives qui sont réparties en deux pôles. On a des coopératives qui sont agricoles, il y a aussi des coopératives qui travaillent dans l'artisanat. En fait, je suis fier, je suis très content d'être parmi vous, surtout quand il s'agit de consommateurs acteurs. Je suis là donc pour vraiment de partager avec vous votre expérience et surtout parce que quand on parle de l'économie sociale et solidaire, c'est un travail qu'il faut encourager parce que c'est à travers en fait le travail solidaire qu'on puisse donner vraiment un coup de main pour les populations locales, surtout des populations qui ont toujours le problème de valoriser, de commercialiser leurs produits. Donc c'est à travers cet événement qu'on puisse, Inch'Allah, donner un coup de main pour les populations locales pour qu'elles puissent développer leur économie. Bonjour, je suis Larvi, je suis gérant de société Kulchibuti de Ain Aouda, la région de Rada, la société qui vend les produits des coopératives des réseaux. Je voyage avec les groupes consommateurs acteurs pour visiter les coopératives, soit les coopératives déjà membres du réseau, soit autres coopératives, autres nouveaux coopératives pour voir les produits, et soit les produits qui sont déjà vendus ou bien soit les produits qui, je pense, vont à l'avenir. Ça, شكرا. من عاقل كيف الولد
Assalamu alaikum, buonasera a tutti, sono Ismail, faccio la parte della cooperativa Amici Senza Frontiere, Asdiqa Bila Hudud, per il turismo responsabile. Mi partecipo in questo viaggio di gruppo di consumatori insieme al mio collega Abdul Ghani, siamo due mediatori culturali. Mi fa tanto piacere partecipare con persone che alcuni li conosco, alcuni la prima volta che li incontro, come il signore Hisham e anche Elia. Andiamo per farli conoscere i nostri referenti produttori che producono vari prodotti, così anche loro gli danno informazioni per diciamo nel miglioramento nel commercio e anche nella produzione. E sono contento anche a invitare diciamo altri gruppi di acquisto solidale a partecipare e anche organizzare altri viaggi nel futuro. Questo viaggio grazie tanto al progetto OEM, la Fondazione Mondiale per l'Immigrazione, che ha finanziato questo viaggio insieme alla collaborazione del portaprogetto l'associazione marocchina e italiana Sopra i Punti, insieme al partner locale marocchino, la cooperativa Asdiqa Bila Hudud, e anche la rete mediterranea per l'economia sociale, e la cooperativa italiana Viaggi Miraggi del turismo responsabile. Vi saluto e ciao a tutti. Assalamu alaikum, buonasera a tutti, sono Badri Abdul Ghani, sono un membro della cooperativa Asdiqa Bila Hudud, Amici Senza Frontiera, faccio il mediatore culturale con l'agenzia di cooperativa Viaggi Miraggi. Sono contento a fare questo viaggio di consumatori insieme con queste persone che certe lo conosco, certe non lo conosco, per fare vedere queste cooperative che lavoriamo con loro. Ciao.